Quindi Gesù in realtà è venuto per far sì che nel futuro potesse formarsi il nuovo uomo, l'homo novus. In realtà lui sperava di poterlo far sorgere 2000 anni fa, l'ha offerto, ma ci ha fatto scegliere. E il popolo ha gridato crocifiggi. Lui ha accettato, si è fatto ammazzare, ma ha proiettato nel futuro il Consolatore, lo Spirito di verità, che viene a darci la verità e a permetterci, a coloro ovviamente che lavoreranno su questo, la realizzazione dell'Homo Novus. Quindi Cristo è venuto ad aprire, 2000 anni prima all'inizio dell'era dei pesci, è venuto ad aprire e a preparare l'era dell'acquario, che era l'era della integrazione cosmica. Il contatto con gli extraterrestri si chiama così, perché noi siamo un pianeta di criminali, noi uccidiamo e siamo fuori dal consesso delle civiltà evolute che allegramente viaggiano nel cosmo, hanno scambi culturali, commerciali, di tutto. Noi siamo isolati cosmicamente perché siamo delinquenti. Noi violiamo su scala industriale il quinto comandamento, che è non uccidere. Noi uccidiamo sempre, comunque, in ogni modo. Lo facciamo fisicamente, lo facciamo emotivamente, lo facciamo spiritualmente. Quindi siamo pericolosi e siamo sotto stretta sorveglianza di queste potenze che comunque stanno lavorando per liberare quella massa positiva dell'umanità dal giogo del male. Poi il discorso è molto più complesso, ma sintetizzo. Quindi l'umanità dell'era cosmica, dove lui si rimanifesterà, annunciamo la tua morte, o Signore. Ci avete mai fatto caso quando siete andati in chiesa? Che la seconda venuta di Cristo è un dogma della Chiesa. Com'è che la Chiesa non ne parla mai o quasi mai? Comunque devo riconoscere che Papa Benedetto lo ha detto anche Papa Francesco, quindi ogni tanto lo dicono. Qual è il problema? È che se torna Gesù succede quello che è accaduto 2000 anni fa, devono scendere dalla poltrona del comando e cederla a lui. E questo l'essere umano sarà forse perché ci mettono l'attac, quindi quando si siedono non si scollano più. Però succede qualcosa che sta poltrona non la vogliono mollare. 2000 anni fa è successo così e il Signore la sua morte è stata voluta dai preti di 2000 anni fa, dal Papa e dai grandi sacerdoti del Sinedrio, che piuttosto che dire prego Signore, benvenuto, lo hanno fatto uccidere. Loro lo sapevano che era il figlio di Dio. Infatti Caifa dice: quest'uomo fa molti miracoli, ma è meglio che muoia tutta la nazione o lui? Cioè hanno ingannato il popolo facendo credere che i romani, se Gesù fosse diventato re dei giudei, avrebbero distrutto Gerusalemme. Ma lui è un Dio, lui fa così. L'imperatore Tiberio saltava, o l'imperatore se non mi ricordo, mi sembra fosse Tiberio, saltava dal suo trono. Lo hanno ucciso, hanno voluto la sua morte per non cedere il loro potere. Però lui ha detto che torna. Anzi, c'è un altro passo. Quando Nicodemo va da Gesù per chiedergli conferma della reincarnazione, Signore, come può un uomo diventato vecchio rientrare nel ventre di sua madre? E Gesù alla fine si irrita pure un po', dice: ma insomma, ma tu sei maestro di Israele, queste cose le insegni, perché chiedi a me? Nicodemo, che era un maestro del Sinedrio, andò da lui perché voleva la conferma da un Dio. Questo è andato da lui, dice: io insegno questo, ma me lo confermi? E Gesù alla fine dice: oh, insomma, dovete rinascere di nuovo. Ma ha parlato di utero, come fa un uomo vecchio a tornare nell'utero della mamma? Quindi non si parlava di battesimi o simbologie, si parlava di rinascita. Cioè lo spirito muore, lascia il corpo, subisce tutta una serie di processi nell'aldilà e poi ritorna. Ormai questo è stato provato ampiamente scientificamente. Ora, domanda: ma se la reincarnazione è uno spirito che esce da un corpo e rientra dopo il periodo necessario in un altro corpo, è un fatto scientifico. La religione non c'entra niente, perché noi siamo usciti da un corpo che è morto e siamo entrati in un altro corpo. È un fatto scientifico, è un fatto religioso. Che c'entra la religione?
un fatto scientifico, la morte è un fatto scientifico, la nascita è un fatto scientifico. Perché la morte e la rinascita diventa un fatto religioso? Perché è un inganno, è una menzogna, è una manipolazione.